Buongiorno a tutti, oggi parleremo di una pianta che è molto bella, almeno molto bella per me, che si chiama la vinca o il nome comune è pervinca. Prima di raccontarvi qualcosa riguardo a questa pianta, vi ricordo di iscrivervi al canale che è molto importante per sostenermi e inoltre ho anche un podcast che si chiama sempre Agrifake, lo trovate su tutte le piattaforme, anche su Spotify o su Google Podcast. Perché il nome scientifico sarebbe Vinca major e appartiene alla famiglia delle Apocynaceae, e in realtà il nome comune è Pervinca, quindi la potete sentire con questo nome, appunto Pervinca. Tutta questa vinca che avete appena visto nelle immagini che ho qui dietro di me, con questi fiorellini viola, è stata riprodotta a partire da dei rametti che avevo piantato nella fase autunnale. Quindi attraverso semplicemente propagazione vegetativa. Dopo vi faccio vedere come si fa, ma è veramente banale. La pianta è molto rustica, gli ho dato acqua solamente durante la prima stagione per aiutarla a partire, ma dopo sostanzialmente si arrangia da sola. Abbassa un po' le foglie quando fa molto caldo e quando è molto seccitoso, come le ultime estati, che ci sono, però, non è mai morta e anzi si è propagata tantissimo, quindi vi consiglio di piantarla. Preferisce, secondo me, comunque posizioni un po' più ombreggiate, o comunque con più umidità, non da mettere in suoli aridi dove prende sole il 100% della giornata. La propagazione di questa pianta è appunto semplicissima perché si può fare propagazione vegetativa, propagazione agamica in maniera molto, molto facile, semplicemente prendendo degli stoloni quando il terreno è umido, aiutandosi con una vanghetta e si vede proprio che hanno già i pezzettini di radice, quindi basta piantare nel terreno e avete già delle nuove piante. Io sinceramente non l'avevo fatti così con stoloni già con le radici. Ma semplicemente in autunno avevo proprio preso della parte di pianta tagliata, messa nel terreno e in primavera ha fatto radici e foglia, quindi semplicemente sfruttando la capacità propagativa dello stolone che emette radici e poi ha rivegetato, quindi piantati completamente sotto il terreno.